Scatman's World. Bella raga, ciao a tutti del Comandante Veneziano, siamo su MotoGP 13. Allora ragazzi, volevo precisare una cosa. Ho visto dei miei commenti sui video un po' particolari, cioè vado male, Comendone a bassa difficoltà, vado bene, Comenda diminuisce la difficoltà. Allora ragazzi, io ho già spiegato, cioè in questo gioco io vado molto a estro e a tempo. Se ho tempo per provare e per giocare tranquillo, sulla carta le posso vincere quasi tutte le gare. Se invece sono un po' più veloce, chiaramente rischio di fare le cappelle. Però ripeto, questo è il bello della serie, cioè se io vinco sempre, dopo veramente ci annoiamo, prendiamo il sonno e basta, non posso più fare video perché se vinco sempre il campionato mondiale è una palla. Allora ragazzi, questo è il mio stile per rendere le serie un attimino più avvincenti. Stessa cosa per PES, stessa cosa per tantissimi altri giochi. Cioè se devo fare il pro gamer lo faccio da solo perché voglio dare a voi la possibilità di dire cazzo, oggi il Comendone cosa combina, vince, perde, cappella, non cappella. Anche WWE uguale. Cioè ragazzi, questa cosa la dovete capire perché così ci divertiamo di più. Se volete, se devo vincere tutte le gare di tutti i giochi non c'è problema, io mi impegno, faccio un po' meno video ma più di qualità. Se volete così ragazzi non c'è problema, alla fine io ascolto voi perché siete voi il canale, cioè senza di voi io non servo un cazzo. Quindi se volete meno video, ma cioè molti meno video, però fatti da Dio, da pro tutto quanto, non c'è problema. Se invece volete un Comenda un po' più tranquillo, che così dà la possibilità insomma, di serie un attimino più avvincenti, dove non vince sempre, io continuo così. Adesso andiamo ragazzi perché voglio comunque questa volta vincere il mondiale. Ok, siamo secondi a 5 punti da Marchetto Marquez. Bene, prossima tappa del mondiale, Misanus. Ok. No, resta nel team. Gran Premio del San Marino. Ok. Allora, vediamo. Mail. Allora, team manager, il solito obiettivo terzo posto. Ormai sti qua mi hanno svangato i maroni. Sinceramente, questi cazzo di messaggi sempre uguali. Twitterone, Klaus Fletch, grande Comenda. Lorenzo Magnifico mi ha detto che da queste parti la passione per il motore è tanta. Pedrosino, serata scorsa a trombare, ok. Ragazzi, miracoloso, 12° posto. A Misano in qualifica, ormai il Comendone ha preso la mano ragazzi, cioè ormai so cazzi per tutti, c'è poco da fare, dopo 34-5 video è anche giusto insomma avere un Comendone. Ragazzi, campione di San Marino, Misano, dai ragazzi, credo che sia una gara favorevole, ormai con questa moto posso vincere dappertutto, vai ragazzi, pioggia leggera per la gara. Vai Comendone, bravissimo, dai, Ocio, mamma mia, subito un rischio comendiano, dai ragazzi. Dai raga, dovevamo volare, cazzo. Aia, già il Comendone ha cappellato un po' la moto, non è già leggermente danneggiata, mamma mia, che rischio. No! Lorenzo si incazza, ma il Comendone è già primo. Mamma mia che manovre comendiane, mamma che manovre. Curva presa malissimo. Possiamo vincere però, possiamo vincere e portare a casa questo primo mondiale ragazzi. Ho in mente di cambiare la fisica, a passare da semi pro a pro ragazzi, per l'ultimo tassello di questo gioco meraviglioso che ogni tanto vaneggia, però nel complesso è troppo divertente ragazzi. No, non frenare qua Comendone. Questa moto comunque ragazzi è meravigliosa, cioè, per le moto di fascia alta è un po' più semplice chiaramente, però me lo merito dopo 34 video sofferti, no? Marquez è secondo, intanto Marquez non molla, Marchetto Marquez non molla, Marchetto è là ragazzi, anche Rossi, dai Rossi dammi una mano. No, non passi, attenzione, che cazzata di merda, che stronzata obesa, non ci credo, la moto è rossa, non ci credo, sto buttando via tutto per una cagata comendiana storica, non ci voglio credere,
Non posso ancora permettermi di mettere la fisica pro. Non ci voglio credere. Per guardare dietro. Pazzesco. Ah, la moto è finita, ragazzi. Basta un minimo tamponamento e ciao. Ti prego, come cerca di arrivare almeno. No. Sto buttando via il mondiale. Sto buttando via il mondiale, ragazzi. No, non esiste, non esiste, non esiste. No, voglio vincere sto mondiale, se no poi ci metto una vita. Io voglio aumentare il livello di difficoltà. Voglio portare a pro, no semi-pro. Misano è sempre così. Occhio, non posso permettermi altri tamponamenti. Vai Comendon. Calma, manca un giro. Dai Comendone, la moto è rosso fuoco. Dai. Bravo. Adesso dobbiamo andare perfetti. Voglio la perfezione assoluta, veneziano. Mamma mia. Devo stare davanti a Marchetto Marquez. Rossi è primo. Mamma mia, che commenda storico. Ma puttana di quella porca, di quella stronza. Niente da fare. Ed è un miracolo che la moto non ha problemi tecnici, ragazzi. Perché se non riesco più a guidarla praticamente. Ah, cosa sto buttando via? Non ci voglio credere. Cosa sta buttando via il Comendone? Ma porca vacca. Una volta esco fuori una qualifica decente, Dio santo. Dai venezianone. Dai venezianone. Dai cazzo, ottavo posto immeritatissimo. Ma cosa ho fatto a cadere là come un pirla, come un Pampers? Ancora. La moto rimane così incredibile. Dai, almeno Brad Pitt, fioi. Almeno Pitt. Dai, venezianone, dai. Mamma mia, che gara di merda. Vabbè, ragazzi. Buttata via la gara a Misano. Vince Rossi, Marquez. Comendone settimo, ma ancora semi-pro. Non è ancora il momento, forse sarà il prossimo mondiale. Cosa, proprio cappellato, ragazzi, un cappellone indescrivibile, quasi da bestemmioni olandesi, ma teniamo duro. Twitterone. Allora, l'innominabile, la lotta fino all'ultimo con Veneziano, Rino Gattuso, le gare sfortunate passano, Brad Pitt, gran lotta con Veneziano, mangiami il pacco, vai. Ok, prossima gara, Aragon, e qua dobbiamo vincere, fiori. Questa è una gara che io vinco, arrivo ultimo di solito, cioè una gara un po' così. Dai, con il nostro aeroplanino dall'Italia alla Spagna. Dai, muovite. Voglio subito il riscatto. Allora, Elena Colombo, vai commenda ad Aragon, vinci per noi. Vizioso, comincia il weekend ad Aragon. Marchetto Marquez, domenica sicura ad Aragon. Ciao, non per i maroni. Aspetta l'email, ma basta. Però poteva, ecco, una roba schifosa. Potevano variare un po' le email. Sono veramente pesanti dopo un po'. Dai, ragazzi, Gran Premio di Spagna. Purtroppo qualificazioni orrende perché sono andato avanti col tempo. Ho fatto un giro e sono tranquillo, invece sotto il diluvio 25esimo posto. Ma in gara possiamo recuperare tranquillamente. Questa è la classica gara che in qualifica faccio cagare, ma dopo in gara porta a casa la vittoria. Incidente mostruoso dell'autista. E anche per Edwards. Incidente anche per Edwards. Occhio. Ma puttana di merda. Troppe cadute, anche qua cadute. Ma vaffanculo, addio. Amore mio, ti voglio bene. Niente, ragazzi. Solo fare un'altra rimonta. Dai, Comandone. Sono nervoso perché siamo alle ultime gare. Voglio vincere sto cazzo di mondiale. 23esimi. Pazzesco, ragazzi. Furto ad Aragon. Dai.
Ma dai, andate a cagare tutti. Piloti di merda. Dai vecchio, dai. Dai come che possiamo rimontare, noi siamo i numeri 1. Tutto perché a Misano che potevo vincere ho fatto il cagatone solito. Il cagatone misanese. Un misaniano. Adesso sono di corsa, adesso devo veramente rimontare, Dio. Sono incazzato adesso il cappello. Ma porca Eva. Vedete ragazzi, così basta un attimo, cioè se oppuro vinco, se sbaglio in una gara dove non sono fortissimo, questi sono i risultati. Adesso devo fare la gara perfetta. Dai, 16esimi, mamma mia. Marquez secondo. Sto buttando via un mondiale. Cazzo ha però sta moto, perché fa ste robe? Cos'è, come il Qatar? Dai, apro spritz e tarallucci. Bravo. Patatone. Bravissimo, 11esimo. Dai, come voglio la rimonta da pianto. La rimonta da pianto come indiano. Perché voglio fare il miracolo, no. Non andare lungo. Che anche Aragon però è una gara balorda, cioè ogni tanto vado bene, ogni tanto vado male. Devo rimontare assolutamente se voglio vincere questo mondiale, non posso perdere attributi da Marchetto Marquez e da Lorenzo. Dai, Comenda, con il cuore per Tori, per la nostra mascotte, per la nostra Tori, dai cazzo, dai per la nostra Tori. Dai che poi c'è Sepang vinciamo sicuro. Occhio cosa fa? Cagata comendiana. Però non mi dà l'avviso. Mentre le gare centrali sono le mie, c'è poco da fare. Le mie gare sono quelle centrali. Bravo, 10° posto, ma stiamo faticando tantissimo. Devo arrivare al minimo secondo. Adesso devo fare il giro della vita ragazzi, il final lap comendiano. Vai di final lap comendiano. Dai scargo di merda. Siamo all'8° posto ma sono tutti vicini gli altri. Adesso devo fare il final lap comendiano. Dai vecchio. Dai vecchio, dai. Dai che c'è la bagarre. Dai che ho culo, vai di bagarre. Vai di bagarre, grandissimo. Qua ho fatto una curva fenomenale, siamo quarti. Dai con calma e vinciamo. Dai che vinciamo all'ultimo giro. Dai che ho sempre cappellato all'ultimo giro, stavolta vinciamo all'ultimo giro. Ciao Pedrosino. Ciao Pedrosino. Adesso c'è il magnifico e Marquez. A sto punto devo vincere, non posso perdere l'altro terreno dei due spagnoli maledetti. Occhio no, mamma mia, avviso di chiamata. Occhio, dai bravo. Dai comando, devo stare in silenzio adesso. Ho pochi metri per superare i due spagnoli. Questa può essere la curva giusta. Ma porco. Ma no. Come buttare via un mondiale ragazzi. Neanche terzo. Proviamoci, niente da fare. Quarto posto vergognoso. Ragazzi, purtroppo malissimo in qualifica e sciopero del Comendone da Twitter e dalle email, perché sinceramente sono un po' nervoso dopo l'ultima gara, proprio l'ultimo secondo, l'ultimo giro ho portato via la vittoria. Quindi adesso ragazzi cerco di commentare un po' di meno in questa gara, perché se vogliamo vincere il mondiale devo concentrarmi al massimo, cioè ho 23 punti di svantaggio da Marchetto Marquez e Lorenzo Magnifico, quindi ragazzi dobbiamo veramente portare a casa al minimo un secondo posto, cioè, e dopo vincere le restanti 3 gare. Ragazzi ho bisogno di supporto comendiano, devi stare tranquillo, quindi commento al minimo e vai.
Devo fare punti che se Sepang sono una pippa, ormai ho capito che Sepang è come Austin, incredibilmente. Formula 1 sono fortissimo, la conosco a memoria sta pista, ma MotoGP proprio non mi è finito, era già rosso, già basta, finito il mondiale ragazzi, ufficiale, mondiale finito. E va. Ma non da sboro, cioè va a fare in culo, ti è tutti morti, gioco di merda. Madonna ragazzi, madonna che nervi Motegi, perché no, non lo so, non so cosa dire, non so cosa dire, cioè... Che sfiga di merda, che sfiga di merda. Buono ragazzi, dai, finiamo veloce sto mondiale che ormai è andato, cerchiamo di arrivare almeno terzi il prossimo anno. Il prossimo anno dobbiamo vincere però, perché già quest'anno deve essere il nostro anno. E invece niente, abbiamo fallito. Nelle prime e nelle ultime gare, la parte centrale invece meravigliosa. E vabbè. Basta, non ci sono proprio più ormai, mamma mia che disastro. Dai, finiamo veloci ragazzi, finiamo. Mi spiace per questo video sarà un po' così, ma voglio finire veloce per ricominciare subito, ma vaffa. Allora, andiamo ritirato anche qua, no. Cioè non esiste. Il parco chiuso ragazzi, comincia. Spero dei commenti negativi perché questo mondiale ha fatto giocare veramente il cazzo, cioè sono sincero, Fiore, non è possibile. Adesso vabbè, chiaramente ho buttato via l'ultima sta qua, Filippo Isola, finiamo il mondiale, registro subito l'inizio del prossimo, perché il prossimo volevo vincere quasi tutte. Mi sono rotto veramente i maroni. Che sfiga. Cambio anche casco, cambio anche tutto, siamo Tegge, qua cerchiamo di portare a casa almeno la vittoria. Poi mi dispiace veramente tanto, ma Aragon e Misano hanno rovinato tutto. Cagarva. Sì, dai. Sì, ridi in trap, mangiami il cazzo. Proprio mangiamelo proprio di gusto, stronzo di merda, obeso. Boh. Sì, ma stai zitto, coglione, stai zitto. Dai. Ancora. Boh, andiamo a vincere. Vai ragazzi, andiamo. Fioi. Cerchiamo di vincere almeno questa, che era una delle mie gare. E dopo andiamo di corsa con la nuova stagione. Vabbè, se faccio difficoltà anche a Motegi vuol dire che la moto non mi interessa. È una delle mie gare queste ragazzi. Un po' scarico con il commento, chiaramente perché mi aspettavo di commentare la vittoria del titolo, che ovviamente un po' di sorprese, ma niente, devo giocare tanto ragazzi, cioè, quindi questa serie sarà infinita. Per la vostra gioia, che so che siete contenti, che MotoGP piace tantissimo. Che rabbia però. Bravo. Dai Comendon. Dai, almeno la vittoria giapponese, dai. Per avere almeno una pippetta oratoria. Non dico la pompa, ma almeno la pippetta. Non so più cosa dire, Pioi. Solo sono incazzato nero. Meno male che siete voi con il vostro supporto. Lorenzo chiaramente secondo, perché può essere ultimo una volta, no? Scherzi. Ma contro il regolamento di MotoGP. Ma non sono ancora primo ragazzi. Trovare della moto che gli ingegneri hanno fatto una moto di merda nella seconda parte, cioè. Cazzo, a Motegi l'altro anno mi pare ho vinto con un vantaggio di 50 minuti. E va bene dai, non c'è problema ragazzi. Ripeto, essere pro gamer è noioso, è meglio cazzeggiare anche. Solo che sono sincero, stavolta volevo vincere sto mondiale. Per le altre volte chiaramente con la moto più scarsa era anche giusto, non ho la moto più competitiva, è giusto anche arrivare dietro. Però con sta po' di bestia, arrivare quinti in campionato no, Forse non arrivo neanche terzo. Pazzesco, sì. Mamma mia che rischio. Rischio come Dani, i primi due volano. I due proprio volano. Mamma mia, no, comunque sto guidando male adesso, sto guidando male ragazzi, perché chiaramente sono scazzato.
l'urlo. Niente, non arrivo primo. Ah, che disastro. Dopo stanno volando in maniera... E Lorenzo qua vince un altro mondiale, fioi. Dai Rossi, non sfrantumare i maroni. Marquez è quinto invece. Neanche a Motegi. Ed è una gara no favorevole del più. Pazzesco. Pazzescus. Incidente per De Pugnetta. Final lap, che bello. Andiamo lunghi. Mamma mia, che disastro. Dai, almeno il podio. Incidente che per Escargot. Il commenda va ancora lungo per l'ennesima volta. Niente da fare, niente da fare. Peccato, che peccato. Allora, sono ripetitivo forse, però è veramente una sfiga, Dio. Una sfiga infinita. La sfiga veneziana ha colpito ancora. Mozzo. Manco terzo, fiori. Sto gondolaro. La combinata grossa il gondolaro. Neanche terzo, fiori. Neanche terzo, forse nella classifica finale. Incidente per Nicolino. Però quanti incidenti, fiori. Comunque la moto non va, per me ci sono dei problemi alla moto. Non mi interessa, questo è il mio pensiero. Per me la moto ha dei problemi perché la Motegi ha sempre fatto risultati strepitosi. Vai. Andiamo, incidente anche per Leverty. Madonna, veramente incidente per chiunque oggi. Al terzo posto un po' così. Ho salvato la faccia almeno. Che cazzo esulti, allora, dai, manco terzo posto. Ciao. Ciao Pippa. Ciao Pippa. Andiamo Twitterone. Allora, Lorenzone, ciao ragazzi, che spettacolo oggi. Fenati, gran gara commenda. Valentino Rossi, bella battaglia con Veneziano. Ho finito le gomme, io ho finito la pazienza. Vai, ultima gara finita e poi subito il nuovo mondiale. Vai. Gran premio generale di Valencia. Voglio finire bene, però dai, anche qua voglio fare almeno un podio. Dai, muovite. Storia 2 anni Yamaha. Che domaroni. Ok. Vediamo Twitterone, che l'abbiamo un po' abbandonato in sto video. Allora, Hobney. E siamo arrivati anche a Valencia. Forza commenda. Nicolino Ardi. Voglio essere troppo ottimista. Non voglio essere troppo ottimista. Ho sensazioni positive. Nominabili l'ultimo GP della stagione. Andiamo. Oh yeah. Vai. Buono raga. Ultima tappa del mondiale. Chiudiamo un buon piazzamento. E poi subito la nuova stagione. Dai ragazzi. La stagione è iniziata male. Poi una parte centrale meravigliosa, dove ho fatto cose strepitose, tantissime vittorie. Poi alla fine mi sono perso in un bicchiere d'acqua. Pazienza. Questo è lo sport, questo è anche il bello, che non puoi sempre vincere. È chiaro che non ho mai vinto in MotoGP, quindi vorrei anche vincere prima o poi. Però è così. Finora nel mio carniere ho solo parecchie vittorie, insomma, che ne ho vinte comunque abbastanza, più una vittoria in Moto 2, nel mondiale Moto 2, ho il campionato del mondo, però io voglio vincere quello prestigioso. Ah beh, quando ci sarà la vittoria del mondiale, ragazzi, prevedo veramente cori da stadio, Ho fatto che due buone qualifiche in 12esimi posti, così alla cazzo proprio, a volte vai meglio. La gara di Valencia è come Aragon, o vai bene o vai di merda, E perché ormai sono proprio completamente
completamente riconcentrato, cioè sto già pensando che colore mettere nel prossimo mondiale, al casco, da tutto, voglio cambiare tutto, un momento nuovo, ragazzi. Cagata veneziana ancora. È incredibile, sono caduto in ogni gara. Boh. Non lo so. Niente da fare. Niente da fare. Ormai così va così. Cioè, appunto. Adesso quest'estate. Se quest'inverno, scusate ragazzi, riposo, devo trombarmi tori 50 volte al giorno. Da ricaricare le batterie e vincere il prossimo mondiale. Ciao mondiale di merda. Ciao mondiale di merda. Ciao mondiale di merda. Buona ragazzi, stagione terminadas. Allora, quinto posto, 238 punti. Non ho parole. Marquez campione del mondo, ma ragazzi non voglio commentare. Vediamo le email. Twitterone. Ok, vabbè dai, guarda, stiamo buoni. Che ho bisogno proprio di un supporto, ma di quelli proprio pesanti, proprio la depressione assoluta. Allora, vaghe, buono, fine stagione, prossima stagione, resta nel team, devo vincere Yamaha, devo vincere in Ducati e devo finire in Honda. Quindi ragazzi il prossimo anno cambio tutto, casco, colore, forse anche numero. Ragazzi mi dispiace, sono veramente dispiaciuto, nel senso veramente è stato un video a livello tecnico disastroso, proprio ho fallito sotto tutti i punti di vista. Il mondiale era del Comendone, invece il fato, la sfiga ha portato a un risultato diverso. Quindi ragazzi il prossimo anno però chiaramente l'obiettivo è vincerle quasi tutte, cioè voglio fare un dominio mondiale incredibile, proprio voglio distruggere tutti. Raga, un saluto dal Comendone veneziano. Ciao! Commenda veneziano, commenda veneziano, commenda veneziano, lo youtubers italiano. Commenda veneziano, commenda veneziano, commenda veneziano, lo youtubers italiano.